La fattoria didattica è sostanzialmente un'azienda agricola o agrituristica dove si svolgono attività educative attive, pratiche, in particolare per coinvolgere bambini e ragazzi e diffondere l'educazione ambientale, il rispetto per la natura e gli animali, nonché divulgare le conoscenze sulla nutrizione legate alla scienza e alla tradizione locale. Una fattoria didattica all'interno della città permette quindi di trattenere il legame con la dimensione sociale, economica, politica e culturale dell'ambiente e diventare così un luogo di educazione scolastica e civile all'ambiente, alla natura, alle tradizioni e con riflessi, ripeto, in termini di attrazione turistica. Questa foto, presa dal sito del villaggio del Fanciullo, che è una fattoria didattica molto conosciuta, dimostra l'esempio della pet therapy, cioè che non ha solamente una funzione, un'attività terapeutica e riabilitativa, ma anche semplicemente educativa. E quindi questa può essere svolta con cani, cavalli, asini, ma anche con altri animali. E l'esempio, o meglio, la nostra proposta non sorge dalla fantasia, bensì dal fatto che proprio nei 138.000 metri quadri dell'ex servitù dell'aeronautica passavano liberamente degli animali, e tra questi una decina di cavalli. Per quanto riguarda invece la proposta di creare un percorso di archeologia militare, la Casa dell'Artista e delle sue gallerie espositive, questa proposta si fonda su un'idea di riqualificazione e sfruttamento delle strutture militari esistenti per un percorso appunto di archeologia militare e visitare quei manufatti come le torri di avvistamento e le gallerie. L'idea della Casa dell'Artista è un'idea dove il Comune potrebbe mettere a disposizione queste gallerie non solo, come dicevo, per motivi espositivi, quello che una volta all'anno, altre volte neanche, viene fatto con monumenti aperti, quindi si visitano le batterie di Israele, eccetera, le torrette, alcune postazioni, ma qui si darebbe la possibilità tutto l'anno di visitare questi beni. E per quanto riguarda invece, dicevo, la Casa dell'Artista, si potrebbe destinare queste gallerie, o una parte di esse, alla fruizione culturale, quindi la possibilità di esporre fotografie, dipinti, piccoli gesti di modellismo in queste gallerie, quindi dargli riutilizzarli, non c'è bisogno di bonificare assolutamente nulla. Per quanto riguarda, chiusa la proposta generale del sistema di Monteurpino, quindi si creerebbe una lingua del parco di Monentargius all'interno del tessuto urbano, perché così facendo, istituendo un grande orto urbano, una grande fattoria didattica nella parte est, si costituirebbe finalmente il parco di Monteurpino, cosa che noi invece conosciamo solo in parte, e questo sarebbe naturalmente un'estensione appunto del parco di Monentargius. Sorge il problema di come irrigare tutto questo verde. Bene, sappiamo con certezza che il depuratore di Isarenas presente nel parco di Monentargius, nelle saline, butta a mare acqua. E perché no, allora a questo punto riutilizzarlo, ecco vedete, riutilizzare quest'acqua che viene buttata a mare per irrigare il verde presente nel parco di Monentargius, nel parco di Monteurpino. Per quanto riguarda anche l'approvvigionamento energetico, si potrebbe installare un impianto fotovoltaico integrato negli 11 edifici con superfici perfettamente piatte, che come vedete in questo slide dà un'immagine della dimensione di questo grande impianto fotovoltaico, che non solo permetterebbe l'approvvigionamento energetico per il parco, ma anche che potrebbe generare un flusso di cassa per garantire una copertura economica alle attività poste in essere nell'intero parco di Monteurpino.